Biglietto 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 Saltare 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 Mille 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 Dire Dire Dire, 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 avere, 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 domani. Domani. Dovere. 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 Verdi. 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 Come. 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 Arrendere. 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 Biglietto. Biglietto. Saltare. Saltare. Mille. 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 Dire. Dire. Avere. Avere. Domani. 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 Dovere. Dovere. Verdi. Verdi. Come. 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 RENDere. Mucca. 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 Occupato. occupato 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 se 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 punto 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 sale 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 terra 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 città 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 cantare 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 stasera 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 sedia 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 mucca mucca occupato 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 se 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 punto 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 sale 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 s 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 sedia sedia a partire dal a partire dal a partire a partire dal spazzola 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 foglia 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 insegnare insegnare perché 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 con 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 triste triste aperto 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 la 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 a partire dal a partire dal spazzola spazzola foglia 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 insegnare insegnare perché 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 con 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 lago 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 oro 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 scar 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 foglia angolo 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 morbido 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 uccidere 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 nave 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 sbagliato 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 Velocità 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 Televisione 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 Mangiare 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 Oro Oro Scarpa Scarpa Angolo Angolo Morbido Morbido Uccidere Uccidere Nave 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 Sbagliato Sbagliato Velocità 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 Televisione Televisione Mangiare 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 Stagione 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 Sbagliare Stagione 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 bicchiere bicchiere di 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 bellissimo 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 noi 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 motore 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 fino fino stagione stagione caffè caffè stella stella nome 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 bicchiere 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 lontano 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 in giro in giro in giro in giro in giro in giro seguire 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 coltello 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 grande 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 odiare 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 fuoco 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 contare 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 cucina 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 io lontano in giro seguire coltello grande odiare fuoco contare contare cucina cucina io io simpatico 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 non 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 pollo pollo pesce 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 blu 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 chiamata chiamata montagna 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 Bruciare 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 Labbro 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 Simpatico Simpatico Non Non Pollo Pollo Pesce Pesce Blu Blu Deve Deve Chiamata Chiamata Montagna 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 Bruciare Bruciare Labbro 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 Volare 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 Penna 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 mattina corto corto fumo casa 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 medico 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 su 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 opportunità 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 pieno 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 mattina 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 corto corto fumo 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 su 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 s arancia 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 o o o o o torno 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 tasca catturare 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 giovanna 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 una volta una volta sia arancia o o turno tasca catturare catturare ciao giorno giorno taxi taxi una volta sia sia ciotola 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 olio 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 melone melone latte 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 metropolitana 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 altro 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 spiagge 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 fissare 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 tra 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 ciotola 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 linea spiagge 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 ciotola throughout and una chimpice tro sono Linea, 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 linea. Inizio, linea, linea, linea. Inizio, giocare, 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 giocare. Adesso, adesso, adesso. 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 Partire. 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 Rotolo Rotolo Linea Linea Campo Campo Inizio Inizio Giocare Giocare Adesso Adesso Partire Partire Vero Vero Ancora Ancora Scuola Scuola Rotolo Rotolo Correre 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 Linnea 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 Est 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 Unela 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 Calzino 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Pagno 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 Magro. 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 Correre. Correre. Legna. Legna. Est. Est. Mela. Mela. Calzino. Calzino. Il giro. Il giro. Donna. Donna. Pavimento. Pavimento. Pattinare. Pattinare. Magro. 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 Zucchero. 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 Compleanno. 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 genitore pezzo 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 tavolo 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 bambola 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 atto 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 bandiera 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 di spessore di spessore di spessore di spessore Dispessore Gallina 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 Zucchero Zucchero Compleanno Compleanno Genitore Genitore Pezzo Pezzo Tavolo Tavolo Bambola Bambola Atto Atto Bandiera Bandiera Dispessore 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 Gallina Gallina Meravigliarsi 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 Vacanza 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 Dormire Vacanza Dormire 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 Calcio Calcio Godere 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 Amico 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 Posta Divertimento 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 Appena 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 Nascondere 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Vacanza Vacanza Dormire Dormire Calcio Calcio Godere Godere Amico Amico Posta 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 Divertimento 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 Appena Appena Nascondere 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 Quando quando immagine chiave chiave leggere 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 rumore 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 bianca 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 piazza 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 quale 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 Immagine Immagine Chiave Chiave Leggere Leggere Rumore Rumore Bianca Bianca Piazza Piazza Quale Quale Ragazza Ragazza Guidare Guidare Conservare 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 Pranzo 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 Sentire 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 Passo pazzo padre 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 capelli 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 parola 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 pioggia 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 pronto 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 gesso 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 conservare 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 pranzo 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 sentire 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 pazzo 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 padre padre mr capelli parola pioggia pronto gesso via via piscina piscina bicicletta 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 venire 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 acquistare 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 Nuovo Benvenuto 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 Sporco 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 Sillabare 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 Oggi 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 Via Via Piscina Piscina Bicicletta Bicicletta Venire Venire Acquistare Acquistare Nuovo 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 Benvenuto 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 Sporco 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 Sillabare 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 Oggi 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 Guarda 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 Capire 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 abbastanza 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 sinistra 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 nero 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 supermercato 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 mano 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 pomeriggio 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 Impourito Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Guarda Guarda Capire Capire Abbastanza Abbastanza Sinistra Sinistra Nero Supermercato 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 Mano Mano Comeriggio Comeriggio Impourito Impourito Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Figlie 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 Sposare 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 A canto Mese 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 Sofio Sofio Soffio Soffio I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Dimenticare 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 piatto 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 la neve la neve figlia figlia notare notare sposare sposare accanto mese mese soffio soffio i soldi i soldi dimenticare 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 piatto piatto gatto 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 biblioteca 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 Presto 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 Posto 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 Grigio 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 Male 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 Burro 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 Ogni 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 Scemo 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 Spagna di classe Gatto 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 Biblioteca Biblioteca Presto Ost Presto Resto Pisto Presto Posto Posto Grigio. Grigio. Male. Male. Burro. Burro. Ogni. Ogni. Scemo. Scemo. Compagna di classe. Compagna di classe. Povero. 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 Dente. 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 Data. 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 Restare. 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 Camminare. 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 Mettere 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 Stretto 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 Incontrare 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 Dipingere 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 Povero Povero Dente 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 Data Restare Restare Camminare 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 Aria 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 Mettere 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 Dipingere Lezione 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 Isola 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 Basso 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 Spesso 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 Gusto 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 Lotto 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 Mucca Bucca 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 Famoso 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 Il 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 Collo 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 Lezione Lezione Isola Basso Basso Spesso Spesso Gusto Gusto Lotto Lotto Bocca Bocca Famoso Famoso Il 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 Collo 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Ombra Ombrallo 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 Marzo Marzo Cerbo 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 E E Inviare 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 ragazzo berretto berretto arrabbiato minuto sorriso sorridere ombrello marzo marzo cerbo cerbo e e inviare inviare ragazzo ragazzo berretto berretto arrabbiato arrabbiato parite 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 arrivo arrivo arrabbiato ieri ieri collina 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 notizia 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 metà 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 uccello uccello cartello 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 stesso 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 parete parete portere arrivo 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 arroporto aruporto aruporto ieri ieri collina Collina Notizia Notizia Metà Metà Uccello Uccello Cartello Cartello Stesso Stesso Dove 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 Solo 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 Molto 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 Hanedra Pericoloso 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 Suono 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 Corpo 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 Gratuito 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 Camicicero Camicero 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 Naso. Dove? Dove? Solo. Solo. Molto. Molto. Hanagra. Hanagra. Pericoloso. Pericoloso. Suono. Suono. Corpo. Corpo. Gratuito. Gratuito. Camicia. Camicia. Naso. Naso. Lavoro. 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 Righello. Età. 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 Righello. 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 Ottenere. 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 Dizionario. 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 Madre. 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 Pera. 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 Cielo. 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 Problema. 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 Ufficio. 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 Lavoro. Lavoro. Età. Età. Righello. Righello. Ottenere. Ottenere. Dizionario. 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 Madre. Pera. Pera. Cielo. Cielo. problema ufficio ufficio finire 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 bella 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 modificare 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 raccontare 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 occhio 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 cavallo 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 chi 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 diventare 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 Poco Roccia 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 Finire Finire Bella Bella Modificare Modificare Raccontare Raccontare Occhio Occhio Cavallo Cavallo Chi Chi Diventare Diventare Poco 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 Roccia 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 Villaggio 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 Il prossimo Poco Il prossimo Giro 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 verdura verdura fare treno treno pane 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 genere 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 squadra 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 cosa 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 villaggio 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 il prossimo il prossimo giro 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 verdura verdura modesta fare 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 Treno Pane Pane Genere Genere Squadra Squadra Cosa Cosa Acqua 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 All'uno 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 Perdere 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 Fermare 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 Domanda Morto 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 Trasportare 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 Nube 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 Tu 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 Solito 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 Acqua Acqua Allunno Allunno Perdere Perdere Fermare Fermare Domanda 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 Morto Morto Trasportare Trasportare Nube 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 Lieto Lampada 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 Dopo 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 Doccia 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 Addio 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 Musica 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 Giovene Giovene Riempire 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 Questo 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 Veloce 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 vario Lócida Lampada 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 musica giovane riempire questo questo veloce veloce danza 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 sabbia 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 lento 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 inchiostro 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 cibo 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 cerchio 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 Vivere Libro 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 Escursioni a piedi Danza Sabbia Sabbia Lento Lento Inchiostro Inchiostro Chitarra Chitarra Cibo Cibo Cerchio Cerchio Vivere Vivere Libro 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Morire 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 Giusto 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 Viso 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 Perdere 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 Qui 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 Spallale Spallo Spalla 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 Re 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 Bagno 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 Storia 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 Morire Morire Giusto Giusto Viso Perdere Perdere Le scale Le scale Qui Qui Spalla Spalla Re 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 Bagno Bagno Storia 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 Rosso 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 Caramella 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 Può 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 Pochi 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 Servizio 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 Nord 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 Film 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 Carne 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 Forchetta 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 Lavaggio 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 Rosso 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 Caramella Caramella Può Può Pochi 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 Servizio Servizio Nord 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 Film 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 Carne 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 Forchetta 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 Lavaggio Lavaggio Specchio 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 Insieme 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 Mezzo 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 Luce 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 Candela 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 Calendario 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 Piletto And Guardag Dove Chi Stando isi Gonna Fra Pratica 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 Specchio Specchio Insieme Insieme Mezzo Mezzo Luce Luce Candela Candela Calendario Calendario Guerra Guerra Gonna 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 Fra Fra Pratica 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 Debole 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 Strano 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 Trova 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 Vestito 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 Prima colazione. Vendere. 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 Cassetta. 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 Chiuso. Chiuso. Debole. Debole. Sì. Sì. Strano. Strano. Ascolta. Ascolta. Trova. Trova. Vestito. Vestito. Prima colazione. Prima colazione. Vendere. Vendere. Cassetta. Cassetta. Vincere. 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 Nastro. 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 Uzo. Uzo. Uso. Uso. Tavola. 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 Delfino. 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 Piace. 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 Pensare. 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 Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Signora. Signora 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 Scimmia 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 Vincere Vincere Nastro Nastro Uso Uso Tavola Tavola Delfino Delfino Piace Piace Pensare Pensare Al di sopra Di Al di sopra Di Signora Signora Scimmia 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 In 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 Piacere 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 Corso Disegnare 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 Pagina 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 Accadere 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 Mai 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 Sedersi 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 Animale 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 Pino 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 In In Piacere Piacere Corso Corso Disegnare Disegnare Pagina Pagina Accadere Accadere Mai Mai Sedersi Sedersi Animale Animale Pino Pino Taglia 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 Freddo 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 Vecchio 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 Esempio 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 Nonna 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 Fratello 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 Ridere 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 Prendere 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 Sotto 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 Taglia Taglia Freddo Freddo Vecchio Vecchio Esempio Esempio Nonna Nonna Fratello Fratello Rosa Rosa Ridere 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 Prendere Prendere Sotto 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 Uva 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 Poi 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 Pulito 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 Sud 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 Strada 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 Poi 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 Po Fragola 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 Improfondità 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 Francobollo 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 Uva Uva Poi Poi Pulito Pulito Sud Sud Strada Strada Pomodoro Pomodoro Tamburo Tamburo Fragola Fragola In profondità In profondità In profondità Francobollo Francobollo Piccolo Mostrare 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 Così. Eccellente. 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 Cancello. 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 Presto. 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 Comporre. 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 Stampare. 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 Copia. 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 Viaggio. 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 Interruttore. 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 Mostrare. Mostrare. Così. Così. E' WWE. Soci arriba. Sip. E' cancello cancello presto presto comporre comporre stampare stampare copia copia viaggio viaggio interruttore interruttore indietro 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 studia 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 azienda agricola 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 astuccio gioco gioco ospedale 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 imparare imparare borsa borsa caldo caldo capo capo indietro indietro studia studia azienda agricola azienda agricola astuccio astuccio gioco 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 ospedale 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 imparare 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 borsa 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 caldo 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 capo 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 te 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 tempo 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 porta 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 diario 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 camion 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 Ponte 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 Cura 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 Banana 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 Famiglia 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 Passaggio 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 Tè Tempo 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 Porta Porta Diario Diario Camion Camion Ponte Ponte Porta Tuttore Ponte Cura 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 passaggio ora taglio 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 gamba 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 spazio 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 tetto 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 arcobaleno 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 presente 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 cestino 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 l'acobaleno telefono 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 ora Ora Taglio Taglio Gamba Gamba Spazio Spazio Tetto Tetto Giù Giù Arcobaleno Arcobaleno Presente Presente Cestino Cestino Telefono Telefono Sapone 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 Scorso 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 Patata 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 Vicino. Per. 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 Carta. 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 Sorella. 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 Notte. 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 Nota. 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 Pantaloni. Pantaloni. Pantaloni Sapone Sapone Scorso Scorso Patata Patata Vicino Vicino Per Per Carta Carta Sorella Sorella Notte Notte Nota Nota Pantaloni Pantaloni Pagare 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 Cuore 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 Ripetere Ripetere Importa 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 Insalata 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 lungo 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 sicuro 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 memorizzare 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 cappello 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 mondo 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 pagare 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 cuore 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 ripetere ripetere import import insalata insalata lungo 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 sicuro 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 memorizzare memorizzare cappello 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 mondo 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 chiesa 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 tirare persone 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 chiesa tempio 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 meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico nel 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 risposta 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 centro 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 marrone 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 succo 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 chiesa chiesa tirare tirare persone persone tempio tempio tempo meteorologico tempo meteorologico nel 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 risposta risposta centro centro marrone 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 succo succo 10 spingere ritico io spingere ex spingere eri spingere Colpire. In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Alto. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Bambino. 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 Contento. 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 Difficile. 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 Formaggio. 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 Fatto. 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 Spingere. Spingere. Colpire. Colpire. In ritardo. In ritardo. alto. Alto. A buon mercato. A buon mercato. Bambino. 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 Contento. Contento. Difficile. Difficile. Formaggio. Formaggio. Fatto. Fatto. Raccogliere. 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 Rifiuto. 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 Cane. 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 Pecora. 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 Orologio. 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 Cravatta. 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 Castello. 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 Buio. Alcuni. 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 Buio. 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 Sciopero. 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 Raccogliere. Raccogliere. Rifiuto. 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 Pecora Orologio Orologio Cravatta Cravatta Pastello Pastello Alcuni Alcuni Buio Buio Sciopero Sciopero Maniglia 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 Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Spiacente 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 Letto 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 Uavo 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 Autunno Autunno Sala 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 Battere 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 Leone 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 Ricorda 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 Maniglia Maniglia Tubo flessibile Spiacente Letto Uovo Uovo Battere Leone Leone Ricorda Ricorda Figlio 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 Affamato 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 Grasso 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 Mare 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 Signore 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 Panchina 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 Cittadina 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 A A A A Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Toccare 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 Figlio Figlio Affamato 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 Grasso Grasso Mare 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 Signore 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 Panchina Panchina Cittadina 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 A A A Dietro A Dietro A Dietro A Largo Largo Ginocchio … ginocchio ginocchio … … ginocchio pietra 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 cugino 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 lei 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 lui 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 giocattolo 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 Crema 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 Conoscere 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 Giardino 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 Largo Largo Ginocchio Ginocchio Pietra Pietra Cugino Cugino Lei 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 Lui Lui Giocattolo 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 Crema Crema Conoscere Conoscere Si Giardino Giardino Milione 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 Riposo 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 Moneta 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 Malato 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 Potrebbe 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 Stupido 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 Tiro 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 Passo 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 Asciutto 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 Vuoto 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 Milione Milione Riposo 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 potrebbe stupido tiro passo passo asciutto asciutto vuoto vuoto dolce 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 grido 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 tenda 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 parlare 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 indirizzo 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 grazie appartamento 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 argento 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 molti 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 dolce dolce grido grido tenda due volte due volte parlare parlare indirizzo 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 grazie grazie appartamento appartamento argento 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 molti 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 negocchio negozio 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 seguire sempre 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 migli pilota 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 fino a fresco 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 costruire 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 pesante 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 disco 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 bottiglia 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 negozio negozio bere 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 sempre sempre pilota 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 fino a fino a fino a fresco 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 costruire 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 pesante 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 disco disco bottiglia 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 vedere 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 luna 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 razzo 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 tazza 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 regina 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 aderire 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 soffitto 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 stanco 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 menzogna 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 palloncino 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 vedero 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 luna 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 razzo razzo tazza i tazzo tazza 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 rano Teama e se un soffitto soffitto stanco stanco menzogna menzogna palloncino fiume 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 scrivania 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 svegliare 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 zio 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 scalata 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 dritto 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 sorpresa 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 polizia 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 gruppo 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 albero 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 fiume fiume scrivonia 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 svegliare sveglare svegliare zio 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 scalata scalata dritto dritto sorpresa sorpresa polizia polizia gruppo gruppo albero albero tempesta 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 provare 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 bene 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 classe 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 piccolo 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 trascorrere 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 prima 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 gettare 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 facile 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 numero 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 tempesta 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 provare provare bene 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 classe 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 piccolo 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 trascorrere piccolo Facile, facile, numero, numero, cappotto, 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 cappotto. Ricco, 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 ricco. Settimana. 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 Forte. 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 Cucinare. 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 Scusa. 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 Mossa. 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 La minestra. Infermiera. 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 Abiti. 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 Cappotto. Cappotto. Ricco. Ricco. Settimana. Settimana. Forte. Forte. Cucinare. Cucinare. Scusa. Scusa. Mossa. Mossa. La minestra. La minestra Infermiera Infermiera Abiti Abiti Cena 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 Colore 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 Campana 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 Fa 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 Hanno Hanno Festa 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 Pace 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 Permettere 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 Copertina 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 Cena Cena Colore Colore Campana Campana Fa Fa Hanno Hanno Festa Festa Fretta Fretta Pace Pace Permettere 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 Copertina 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 Fine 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 Erba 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 Scatola Scatola Camera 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 Portare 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 Attraverso. Aspettare. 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 Aereo. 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 Vento. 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 Sera. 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 Fine. Fine. Erba. Erba. Scatola. Scatola. Camera. Camera. Portare. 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 Attraverso. Attraverso. Aspettare. Aspettare. Aereo. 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 Vento. Vento. Sera. sera centinaio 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 punto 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 fiore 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 torta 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 attraversare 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 dare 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 essere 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 bastone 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 matita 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 mercato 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 centinaio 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 punto punto fiore fiore e matita matita è buon tipo fuori alt parola essere bastone matita mercato mercato amore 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 giallo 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 qualunque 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 tubo tubo sole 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 foglio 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 bagnato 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 destra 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 volontà volontà ala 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 amore as tubo sole sole foglio foglio bagnato bagnato destra destra volontà volontà ala volere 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 esercizio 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 tanto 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 form forma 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 violino violino estate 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 tulipano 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 Che cosa? Pure. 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 Indossare. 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 Volere. Volere. Esercizio. Esercizio. Tanto. Tanto. Forma. Forma. Violino. Violino. Estate. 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 Tulipano. Tulipano. Che cosa? Che cosa? Pure. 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 Indossare. Indossare. Stazione. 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 Quello. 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 Buco. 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 Piede. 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 Sì. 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 Odore. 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 BISOGNO. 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 Assetato. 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 Tenere. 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 AFFORTUNATO. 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 STAZIONE. STAZIONE. QUELLO. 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 BUCO. BUCO. PIEDE. PIEDE. SÌ. SÌ. PROPO. breathis. Odore. BISOGNO. BISOGNO. AFFORTUNATO. BISOGNO. assetato tenere fortunato finestra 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 modo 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 ma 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 crescere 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 Dio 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 piangere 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 visita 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 pasto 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 chiedere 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 Pianta Finestra Finestra Modo Ma Ma Crescere Crescere Dio Dio Piangere Piangere Visita Visita Pasto Pasto Chiedere Chiedere Pianta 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 Combattimento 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 Cucchi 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 Paio Paio Nazione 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 Telecamera Telecamera O rompere Combattimento Ghiaccio Ghiaccio Cucchiaio Cucchiaio Tutti Tutti Riso Riso Palla Palla Paio Paio Nazione Nazione Telecamera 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 Stufa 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 Primavera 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 Scrivi. Luminosa? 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 Sopra. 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 Maiale. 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 Ritorno. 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 Pulsante. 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 Silenzioso. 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 Introdurre. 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 Stufa. Stufa. Primavera. Primavera. Scrivi. Scrivi. Luminosa? Luminosa? Scrivi. Scrivi. Maiale. Scrivi. ritorno pulsante pulsante silenzioso silenzioso introdurre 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 introdurre